Piazza Roma ad Ascoli invasa da bandierine tricolori, il tutto per celebrare la festa delle Forze Armate e per rendere omaggio ai caduti della città. Davvero emozionante la cerimonia per il 91esimo anniversario della fine del primo conflitto mondiale che si è tenuta nel capoluogo piceno, a cui hanno partecipato anche le soldatesse del 253esimo reggimento. Tutti gli intervenuti hanno reso omaggio ai caduti con l'alza bandiera e con la deposizione di una corona d'alloro. Numerose le autorità presenti in piazza, da quelle religiose a quelle civili, capitanate dal presidente della provincia di Ascoli, Piero Celani, e dal sindaco Guido Castelli. Presenti ovviamente anche le più alte autorità militari, il comandante di reggimento, il colonnello Andrea Bartolucci, e le rappresentanze delle associazioni combattentistiche ed arma. A rendere ancora più festosa la giornata ci hanno pensato anche i ragazzini delle scuole elementari cittadine, che avendo in mano una bandierina tricolore hanno sottolineato ulteriormente il valore di un giorno fondamentale nella storia della nostra patria.